Eder. Mech. Pallister. La procura di Trieste deride i media, anzi li adora. Rasentano toni surreali le confusioni, conclusioni, dei consulenti della procura di Trieste, i quali, dopo aver attaccato i giornalisti che si erano interessati al caso, denigrandoli, hanno ahimè provocato ampia contaminazione mediatica, come si legge a pagina 44 della perizia. E nella successiva pagina 45 gli stessi autori si sperticano in una rassegna stampa con cui, per suffragare la tesi suicidiaria, elencano una serie di titoli di altrettanti servizi giornalistici. Dal Dubbio di Trieste a Torino Oggi, Il Mattino ed altri. Cioè i consulenti del tribunale per svolgere i compiti assegnati non si avvalgono di studi scientifici o di lavori accademici, ma dei servizi di quegli stessi giornalisti che avevano accusato di incompetenza per aver provocato una contaminazione mediatica. Già questa semplice rilevazione dimostra la caratura e la qualità del lavoro svolto, ma ove non bastasse intervengono gli stessi periti per screditare il proprio lavoro. Intanto dichiarano quella da loro elaborata come una mera ipotesi di comodo, pagina 34, e sempre alla stessa pagina rilasciano una narrazione dell'ipotetico svolgimento dei fatti, priva di coerenza e sganciata dalla realtà. A pagina 35 invece affermano che sono elementi suggestivi quelli verso l'ipotesi suicidiaria. Continuano alla stessa pagina parlando di vesti integre normo indossate e di sacchi integri, come se non avessero mai sentito parlare di simulazione e mistificazione della scena del delitto. La messa in scena questa sconosciuta. E ancora minimizzano circostanze come una emorragia alla tempia sinistra ed anche sotto il cuoio capelluto, pagina 37, una ferita alla lingua, la palpebre destra tumefatta, pagina 6, tumefazione di naso e fronte. Imbrattamento ematico narice destra, pagina 6. Secondo loro non sono elementi sufficienti per poter parlare sic et simpliciter di una donna picchiata. Con questa espressione letterale risolvono il fondamentale problema delle cause della morte di Liliana Resinovic. Ed è naturale che sia insorta una contestazione con i periti di parte. La querela era sorta in seguito alla contestazione sollevata dal consulente di Sebastiano Visintin, il quale, opportunamente, aveva sollevato dubbi sulla coerenza dei periti nello svolgimento della consulenza, laddove, dopo aver anticipato la natura ipotetica della ipotesi suicidiaria e la scarsa plausibilità dell'utilizzo del sacchetto di plastica, concludevano, senza alcuna coerenza, per un suicidio. In effetti il consulente di parte del marito di Lilli aveva sollevato dei dubbi e delle perplessità molto opportune rispetto al lavoro dei periti della procura. Dubbi e perplessità che andavano ad inficiare la teoria del suicidio. Ed allora eccolo prontamente affiancato dal generale in pensione Garofano, fervente fautore della teoria suicidiaria. Le trasmissioni imperterrite continuano a raccontare fesserie, molti pseudo ospiti saccenti affermano di aver letto carte che evidentemente non hanno letto. E allora, in sinergia con il penalista Giuseppe e con Claudio Sterpin, che ha letto e avallato tutto, abbiamo inoltrato quanto segue ad alcune redazioni. Vorremmo riportare una sorta di equo riposizionamento rispetto ad una vicenda che ha subito una grave ed inaccettabile distorsione narrativa. Il tocco leggero, la compostezza gentile ed una silenziosa presenza di questa donna esile e delicata, hanno fatto sì che Lilli entrasse nelle nostre case e che piano piano diventasse una di noi. Raramente è accaduta una cosa simile e tutto questo ha determinato un coinvolgimento massivo rispetto al caso di cronaca e molti, anzi moltissimi hanno voluto prendere parte al dibattito. Meglio ancora, hanno voluto prendere le parti di Lilli. Perché è sembrato che questa donna mite e sfortunata sia rimasta priva, anche da morta, di un'adeguata tutela. E sin dall'inizio sono emersi una serie di dubbi sulla completezza ed esaustività della conduzione delle indagini. Poi è arrivata una decisione da parte della Procura di Trieste che ha messo la parola fine. Archiviazione, non sussiste alcun reato. Le modalità della morte, l'interludio di quasi un mese precedente e il ritrovamento del cadavere sono ininfluenti. Per 2 anni i principali organi di informazione hanno diffuso una narrazione che si basava su 2 elementi che avevano dato come certi. 1. Liliana Resinovic era morta per asfissia. 2. L'asfissia era autoprodotta e quindi era suicidio. Ebbene, entrambe le affermazioni sono false. Il nostro obiettivo, approvato anche da Claudio Sterpin, è quello di apportare un contributo alla costruzione della reale dinamica dei fatti e degli eventi che hanno condotto alla tragica fine della signora Resinovic.
Per completezza nel concludere ogni trattazione in merito alla posizione ed alla postura di Claudio Sterpin rispetto alla vicenda è appena il caso di rassegnare le seguenti considerazioni. 1. Il signor Sterpin era sentimentalmente legato a Liliana Resinovic e la loro relazione era ormai solo temporaneamente clandestina. Ogni relazione clandestina è tale per definizione e quindi chiederne e pretenderne le prove come è stato fatto da qualcuno, è operazione insulsa e speciosa. Le uniche prove di un tradimento, nella storia processuale matrimonialista, sono quelle che artatamente uno dei coniugi si è precostituito per motivi processuali. Lo Sterpin non ha mai reso affermazioni contraddittorie né reticenti, come ingiustamente insinuato da alcune trasmissioni televisive, per esempio Quarto Grado, che forzatamente hanno voluto assimilarlo al marito Sebastiano nella diffusione di fake news. L'unica circostanza tardivamente riferita, relativa alla disponibilità di 2 locali urbani, è stata ampiamente motivata con la totale estraneità ed irrilevanza rispetto alle indagini. I locali non venivano usati da molto prima della scomparsa di Lilli e le chiavi erano state restituite. I proprietari avevano già sostituito le fermature e venduto gli immobili e quindi era impossibile che Lilli vi si fosse ricoverata durante la sua sparizione. Al signor Sterpin sono stati indegnamente contestati comportamenti inadeguati ed indecorosi. Claudio, invece, ha sempre tenuto una postura dignitosa, corretta e signorile, una unica occasionale perdita del consueto sussiego, che normalmente caratterizza lo Sterpin, con la rivelazione di particolari intimi attinenti la relazione con Lilli, e per la quale si è immediatamente scusato, è stata cagionata dagli attacchi smodati ed offensivi che Sebastiano Visintin, spalleggiato da alcune trasmissioni, gli aveva ripetutamente portato contro, affermando che Claudio, che è persona spicchiata e stimatissima, peraltro insignito di premi sportivi e di importanti onorificenze conferite addirittura da parte del capo dello Stato, fosse invece un visionario in preda ad attacchi erotico-allucinatori e che fosse frutto di demenza senile, denigrando in tal modo la sua reputazione ed onorabilità. Per concludere occorre precisare che la Procura di Trieste ha accertato l'esistenza della relazione ed ha constatato i contatti telefonici e personali di Savis fra i due, riscontrando che le interruzioni dei contatti corrispondono con la presenza del marito, e che ha quindi acquisito come comprovata la relazione stessa. Fatte le dovute precisazioni sul signor Sterpin, è opportuno ritornare alle conclusioni cui è pervenuta la consulenza medico-legale disposta dalla Procura di Trieste e dalla narrazione falsa delle medesime, diffusa dalla totalità degli organi di informazione. Nei giorni passati abbiamo avuto la possibilità di prendere visione della relazione tecnica d'ufficio richiesta dalla Procura di Trieste e sorprendentemente abbiamo scoperto che le notizie secondo cui la Procura avrebbe accertato che Lilli è morta suicida per asfissia autoprocurata con un sacchetto di plastica non sono vere. La perizia tecnica disposta dalla Procura di Trieste ed eseguita dai 2 CTU da essa nominati, presenta aspetti sorprendenti e di sicuro interesse. Le conclusioni raggiunte dai periti contraddicono clamorosamente tutte le dichiarazioni date per certe dai principali mezzi di informazione con riferimento alle cause di morte. Trasmissioni come Quarto Grado, Ore 14, Storie italiane e La vita in diretta, da circa 2 anni, riempiono l'immaginario collettivo rassegnando ai telespettatori una verità assoluta. La perizia porta a concludere che Lilli si sia suicidata. Ospiti fissi autoproclamati sì esperti, criminologi ed altri sapienti continuano ad affermare che i medici legali hanno raggiunto la certezza sul punto e che tale dato scientifico è stato recepito dalla Procura. Niente di più falso. Inoltre hanno diffuso un'altra verità accessoria. Lilli è morta per arresto cardiaco. Anche questa è una falsità. Dalla lettura della relazione tecnica infatti risulta il contrario. Dopo aver esperito le consuete operazioni di repertamento, descrizione e conservazione del cadavere, i medici legali hanno eseguito le attività di ispezione cadaverica ed hanno condotto tutti gli accertamenti e gli esami di laboratorio del caso come da protocollo. Le conclusioni inedite cui sono pervenuti sono state le seguenti. La diagnosi di morte per scompenso cardiaco è una mera diagnosi di comodo, modificabile. La valutazione non permetteva con certezza di discernere fra le ipotesi omicidiaria e restava infine l'ipotesi suicidiaria. L'asfissia in concorso con accidentale ipotermia all'aperto. La perizia prosegue poi con espressioni tipo: qualche problema cardiaco la donna lo aveva. Quindi i periti,
Dopo una complessa ed approfondita consulenza pervengono alla conclusione che non esistono certezze sulla morte di Lilly. Affermano che dall'epoca della invenzione del sacchetto in materiale plastico e dalla sua diffusione commerciale l'asfissia da sacchetto di plastica non è generalmente riconosciuta in letteratura medico-legale come tipica modalità suicidiaria, ma al contrario come attività omicidiaria. Oltre a casi di incidenti di lavoro, di gioco, di autoerotismo. Che non esiste neppure uno studio certo sulla quantità di anidride carbonica, la gamma va dal 5 al 75%, necessaria per provocare la morte. E che comunque nel caso di specie parlare di asfissia come causa di morte sia una mera ipotesi di comodo. Tale dottoressa Bruzzone invece aveva sempre affermato che la plastic bag death fosse un dato certo, aggiungendo addirittura che la morte sopraggiungesse anche con un legaccio tenuto all'asco. Infine i periti in CTU disposta dal tribunale negano anche la concretezza della ipotesi di arresto cardiaco da stress. L'unico riferimento a problemi cardiaci è vago e comunque generico e viene riportato riscontrando esiti di cicatrici del muscolo papillare e zolle fibrose. Elementi che sono riferibili ad eventi pregressi e comunque già oggetto di guarigione, non riferibili pertanto alla causa di morte. I periti aggiungono che alla ipotetica asfissia si può aggiungere, ma in concorso, una eventuale ipotesi di ipotermia accidentale. E casomai anche un ipotetico problema cardiaco. Le conclusioni intellettualmente oneste cui sono pervenuti servono a riequilibrare un atteggiamento sbilanciato che i periti avevano assunto all'inizio della perizia. Inizialmente sembrava infatti che i due consulenti volessero esprimere un preconcetto univocamente indirizzato verso l'ipotesi suicidiaria. Sia nella descrizione dei luoghi che in altre valutazioni infatti essi avevano ingiustificatamente espresso delle idee che non trovavano però sostegno nei fatti. Avevano elucubrato sul fatto che un ipotetico trasporto nei luoghi interessati del corpo non fosse possibile, mentre invece era possibilissimo. Senza motivare una simile affermazione, che peraltro, esulava dai loro compiti. Avevano poi affermato che il trasporto sarebbe dovuto avvenire con gli arti inferiori distesi, per il rigor, mentre invece il ritrovamento li riportava leggermente piegati. Esiste invece l'ipotesi di una possibile conservazione in un contenitore, una cassa, un armadio, un frigorifero. Di dimensioni ridotte tali da dover ripiegare gli arti del cadavere nella fase del rigor? Ipotesi stranamente non contemplata dai periti. Questa ipotesi spiegherebbe anche la parziale saponificazione di un tallone. L'acqua piovana, anche in misura minima comunque penetrata nel contenitore, per la legge di gravità si sarebbe addensata in uno degli angoli secondo il suo posizionamento sul fondo del terreno. Probabilmente irregolare, e conseguentemente uno dei talloni sarebbe rimasto immerso nell'acqua, saponificandosi. Inoltre i periti avevano sorvolato sulle lesioni al viso. Avevano attribuito una lesione alle ossa nasali ad evento remoto, senza giustificazione alcuna e senza che esistesse riscontro documentale. Come invece è avvenuto per la lesione al metatarso del piede sinistro. Avevano ignorato una lesione della lingua. Ed ancora avevano sottostimato le screpolature e sbiancamento dei palmi di mani e piedi ed avevano liquidato un imbrattamento di color scuro dei piedi con possibile tintura delle scarpe quale causa. Tutte queste circostanze svelavano una ingiustificata tensione da parte dei periti a risolvere in maniera sommaria la questione con una ipotesi suicidiaria. Ipotesi per cui mancava però una giustificazione concreta. Inoltre nella perizia avevano riferito che il cadavere era stato trovato in prossimità di un taglio effettuato alla rete di recinzione del campo. Ma i periti si sono astenuti dal valutare tale circostanza che era invece significativa. O Liliana aveva praticato il taglio, ma in questo caso avrebbero dovuto rinvenire una cesoia, oppure l'aspirante suicida avrebbe dovuto effettuare dei sopralluoghi preventivi. Alla ricerca del varco praticato da un possibile frequentatore del boschetto, per poi rischiare di incontrarlo al momento del suicidio. La valutazione sugli elementi del ritrovamento, generalmente effettuata nella perizia, in questa specifica occasione, che smentisce una ipotesi suicidiaria, non è stata presa in considerazione. Un altro elemento che è stato ignorato riguarda la composizione del cadavere. Lilly aveva ancora la borsetta a tracolla con la cinghia su spalla e collo. È evidente che la cinghia e la borsa ad essa attaccata sarebbero state di impaccio rappresentando un impedimento per i sacchi neri ed i sacchetti di plastica che doveva infilare tirandoli giù dalla testa e su per la vita e per il cordino con cui dopo doveva armeggiare proprio intorno al collo. Qualsiasi suicida si sarebbe tolto la borsa prima di agire.
Non appare affatto plausibile una simile narrazione, dato che sarebbe stato molto più agevole, per Lilly, sfilare la borsetta dal collo ed appoggiarla in terra accanto a sé. Però avrebbe rappresentato un ulteriore intralcio per l'ipotetico trasportatore del cadavere, che avrebbe dovuto ritornare indietro, ad ogni spostamento, per prendere la borsetta. Poi, l'assenza di forbici o altro strumento idoneo a tagliare il cordino lascerebbe presumere che Lilly abbia fatto precedentemente, magari a casa, delle prove di misura dello stesso. Dal momento che quello trovato là intorno al collo era perfettamente, incredibilmente, bastevole all'uso. Anche questa eventualità è francamente improbabile e grottesca salvo precedenti prove tecniche di suicidio. Inoltre i pugni sono stati trovati, e radiografati, nell'atto di stringere i lembi del giubbotto. La circostanza è stata ignorata mentre invece avrebbe dovuto incontrare l'interesse dei consulenti laddove in letteratura tutti coloro che si tolgono la vita vengono ritrovati nell'atto di stringere i lembi del sacchetto, e quindi coi pugni stretti su di esso e non altrove. I consulenti hanno iniziato la perizia attribuendo ai fatti rilevati valore significativo per la ricostruzione degli eventi, tentando di avvalorare la tesi suicidiaria. Per esempio hanno sottolineato come il sito del ritrovamento fosse un sentiero stretto e pericoloso, un fondo impervio ed insidioso vicino ad un dirupo poco visibile nell'oscurità come un luogo ideale per un suicidio. Mentre invece la stessa descrizione può serenamente condurre verso l'ipotesi opposta, qualificando il sito come ideale per un occultamento omicidiario. E via hanno costantemente tenuto questo tipo di atteggiamento che attribuiva a fatti e circostanze neutri, o addirittura indicativi di una ipotesi omicidiaria, il valore opposto. Nel finale però i medici legali si sono riscattati e pare che nella corsa di squadra abbiano passato il testimone alla procura. Naturalmente lo scrivente si assume in proprio ogni responsabilità per le affermazioni che seguono, non è tuttavia possibile ignorare determinati elementi che hanno carattere oggettivo. Le manchevolezze, omissioni ed errori commessi nelle attività di repertamento, conservazione e trasporto del cadavere sono ormai conclamate. Così come evidenti sono anche le perplessità sulle successive operazioni di indagini preliminari. Nel caso di eventi coniugali il marito è da protocollo investigativo il primo nella lista dei soggetti da attenzionare. In particolar modo lo è allorquando sia ricorrente, come nella fattispecie, un interesse economico. Visentin percepiva una pensione esigua che non gli avrebbe consentito gli standards cui era abituato. Mentre la moglie disponeva di una lauta prebenda oltre ad essere titolare di un conto corrente non cointestato, con un saldo attivo pari a 50.000 euro. Il prospettato allontanamento della donna per ricongiungersi con Claudio Sterpin lo avrebbe di fatto proiettato in una situazione di indigenza e di assoluta dipendenza economica dalla futura ex moglie. Si ripete ancora una volta che l'autenticità della relazione risulta dai verbali della questura. Inoltre sussiste il secondo dei moventi tipici, quello passionale e di rivalsa per il tradimento. Tali premesse unitamente ad una serie di gravi contraddizioni, di omissioni e di falsità nelle dichiarazioni rese all'autorità procedente, avrebbe suggerito una più attenta e scrupolosa disamina della posizione del Visentin Sebastiano. Alla stessa definizione si sarebbe dovuti pervenire in seguito ad alcuni comportamenti gravemente compromettenti e ad episodi che hanno visto coinvolte terze persone che avevano manifestato l'intenzione di rompere il silenzio per rendere dichiarazioni indiziarie a carico del marito. La procura invece, come rapita dalla dichiarazione autoliberatoria del Visentin, ha verificato come certo un alibi inconsistente, accettato ed accertato le dichiarazioni false secondo cui i dati temporali del dispositivo GoPro non sono modificabili. Ha affermato che i dati di agganciamento alle celle delle stazioni radioriceventi diano conferma ai dati resi dal Visentin sui propri spostamenti, mentre invece esistono gravi discrepanze ancora da risolvere. Non hanno rilevato l'incongruità palese di alcuni dati relativi agli spostamenti spazio-temporali resi da Visentin. La procura, dal canto suo, oltre a recepire dette irregolarità senza muovere rilievi, ha omesso di considerare tutta una serie di contraddizioni, omissioni, dichiarazioni non veritiere e fatti che rendevano sospetto il già attenzionabile Visentin. Orbene bisogna considerare che il vigente ordinamento giuridico prevede il comportamento processuale come un elemento di valutazione globale nei confronti del reo. Anche se Visentin non è un reo e se ancora non esiste un processo, la sua condotta globalmente intesa, i suoi ripensamenti,
ma soprattutto il suo prematuro sbandieramento di un inesistente alibi perfetto avrebbero meritato maggior attenzione. Un alibi in sé è uno strumento neutro e non ritiene valori ultronei. Se non viene verificato non avrà valore di discolpa, ma non avrà neppure valenza sulla colpevolezza o sulla responsabilità del suo autore. Un alibi fallace non significa niente e non aggiunge nulla alle indagini. Lo stesso discorso non vale invece per la costruzione di un alibi. Allorquando dovesse emergere che un sospettato, o comunque un soggetto di prossimità rispetto all'indagine, si sia fatto lecito costruire un alibi. Se risulta che ha tentato di confezionare i presupposti per dimostrare una narrazione in realtà falsa, allora questa circostanza assume una valenza molto incisiva a livello processuale. Nel caso di specie il signor Visetin si è reso protagonista di una serie di atti, azioni, condotte ed atteggiamenti che autorizzano ed addirittura impongono una più attenta disamina ed una corretta verifica per il rispetto dello spirito e della lettera consacrata nella norma di legge. Una corretta informazione suggerisce la correzione di una narrazione distorta e parziale da parte di tutta l'informazione di massa che riguarda la vicenda in esame. Distorsione dimostrata in maniera eclatante dal fatto che, ancora oggi, in tutte le trasmissioni, si propone il dibattito sulla possibilità che la causa di morte possa essere il suicidio oppure l'omicidio, sottacendo il semplice fatto che l'autorità giudiziaria sta procedendo per l'ipotesi di omicidio volontario a carico di ignoti. Avvocato Giuseppe. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.